altro disposto a mangiarlo. Però se c'è qualcos'altro abbiamo le poste a tutti. Attenzione, questo è bello. Oh ragazzi, bello. Bello, ho appena toccato l'acqua. Questo è bello, cazzo. Non piace. Speriamo non si slammer, che avremo contro. Ma avevo due belle staccate. Vediamo. Cosa sei? Qua. No! Mamma mia! Una gallinella! Ah! Gallinella! Spettacolare! Che bella! Mamma mia, spettacolo! Ciao, che c'è? Poi mi era capito, la prima gallinella! Eccolo ragazzi! C'è! Cos'è? Non lo so! No, si è slamato! Si è slamato! Non ce voglio vedere! Era spenta! È arrivato lui! Sul micro jig, al primo lancio! Con questo GBT! Bello, bellino, ovviamente piccolino e bel lascio. Ciao, bacino. Vieni. Ok, perfetto. Comunque hai visto che volevano il piccolo? Non si sono questo qua al primo lancio, quindi vogliono il piccolo a quanto pare. Va bene, se prendo qualcosa vi faccio sapere. Voglio cambiare, voglio mettere qualcosa di più piccolo, se no questo qua gli può venire un po' troppo grosso. Un micro da 14 vorrebbe lui. Incredibile, è stata una specie di cacciata o inseguimento. Ecco, c'è, non ci credo. Non per niente, si è fatto il jig. Comunque, incredibile, non so che pesce era, però proprio c'era un pesce nuovo tipo fuori dall'acqua. Incredibile.